Anche a Calamonaci una giornata di allegria e di spensieratezza con il carnevale che è stato festeggiato dagli abitanti con la sfilata del carro dedicato al sindaco della città Pino Spinelli e tanti bambini che lo seguivano danzando con le musiche tipiche del carnevale. Il carnevale inizierà oggi, siamo già in procinto di preparare il carro per la partenza. Diciamo che tutto è partito grazie alle idee della mia giunta tutta assieme. Un ringraziamento anche soprattutto all'assessore all'istruzione Mariangela Zambito per aversi prorogato l'organizzazione di tutto. Tutto è iniziato ieri dal 1° marzo con la mostra presso la scuola elementare con la fissione di abiti di tanti anni fa, dei carnevali organizzati nel tempo, con delle fotografie a ricordo, che è stato molto visitato da chi oggi ha una certa età e allora era nella fase scolastica. Oggi si inizia con la sfilata dei carri, una cosa bella, importante è il coinvolgimento di tutti i bambini della scuola, iniziando dalla scuola materna a finire alla terza media. Un ringraziamento ai genitori perché sono stati molto entusiasti dell'iniziativa fatta dall'amministrazione che in prima persona ho dato l'ok con molto piacere. Continuerà fino a martedì, ogni giorno ci sarà una sfilata, ci saranno i balletti dei bambini in piazza. Devo dire che Calamonaci, nonostante purtroppo non sia una cittadina con molti abitanti, siamo appena 1390, la sta vivendo abbastanza bene, perché sono degli eventi ben accetti, perché oggi viviamo in momenti tra problemi di salute e altri problemi economici, anche questo fa parte della vita per uscire un po' dalla solita monotonia e la solita malinconia della vita che abbiamo davanti. Ci siamo organizzati un po' velocissimi, diciamo. Io ho realizzato già un sacco di vestitini aiutando sia le mamme e anche i bambini a decidere cosa dovevano mettere e fare. E poi con grande entusiasmo con i balletti partecipi a tutte le cose da preparare, da realizzare assieme a Mariangela, la nostra carissima, che momentaneamente è assente perché sta preparando i ragazzi a truccarsi pure loro. Sindaco, intanto un carro ci vuole un po' dire cosa raffigura e chi lo ha realizzato, come è stato realizzato? Allora, il carro intanto è stato realizzato dal nostro artista Pietro Velarde, che ormai è una persona simbolica che è stato lui a prendere l'iniziativa per fare il carro, che non è stato semplice, l'ha fatto in 15 giorni senza guardare orari, senza guardare niente. È un ragazzo che ha molte qualità artistiche. Come è stato realizzato questo carro? Quali materiali, quali colori hai usato? Rete, carta, poi colore all'acqua, colore all'acquaraggio. Poi è stato una bella sfida fu realizzarlo.